Eh, ma lei non ci sta, però, eh. Cazzo, che bella. Bella, bellissima, eh. Beh, gli anni 95, Mario. Sa cosa viene fuori, lì? Vengono fuori delle... Ehi! Tosima! Vengono fuori delle belve, qua. Lasciala stare. Ehi! Lasciala stare! Eh, comunque lo è ancora un po', eh. Eh, vieni qua! Ma tu non dici niente? Dammi la mano! Tosima, to... Eh, vabbè... Sì, dai, fallo fuori, dai, si è divertito, dai. Uè! Boh, finché è fuori... Dai, dai. Non vorrei che prendi il buco giusto? Eh, vai, vai, corri! Vai, vai, corri! Ancora! Ancora! Timba! No, poi non ce l'ha più fuori, si vede? Non è fuori, vedi? Sai che ti dico io cosa ha fatto? È venuto? Ce l'ha venuto con la voglia? Adesso è andato giù. C'è la voglia, ma il pesce... E' a terra. Eh, conviene portarla via, dai, non ho paura che magari succede. Vieni, fora, se andiamo? Porta, che è meglio. Fora! Ma lui, l'ho detto, è giovane, non mi hai fatto. Che cosa hai fatto? Un'anne e otto, così... Non sa neanche come fare. Beh, certo, prima o poi la chiappa... Forte, ma... Meglio non rischiare. Vieni, vieni? Vai! Vieni, che metto su YouTube che se la sta... Già l'entrante. Ehi! Vieni! Vieni, vieni, vieni. Ora, vieni? Vai, che andiamo? Eh, finché sei così. Lasciala stare... Lasciala stare... Violenta Pacciani... Sì, vieni... Vieni... Vieni, vieni, vieni... Vai, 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 vai... Dai, che andiamo, cazzo. Ciao... Ciao... No, adesso si chiede... Eh, vieni, vieni... Quando si siede... Sì, vieni... Sì, vieni... No, la sta sbavando tutta... Anche la... Puccolina lei. Però fai... Corre, gli fa bene. Un po', è appena, appena, appena... Però, eh, non tanto, eh. Non è che sia... Grossa. Però, un rotto vai, è più lì, è più bella. Secondo me, viene da gli secco e basta. Vieni, io non me la fai, mi parli... No, io gli do i steak e le carnettite mischiate a lui. Basta una volta ogni tanto, ma... Lei mangia il suo, quello di quella piccolina, poi viene a tavola e mangia il suo. Ancora? Dai Simba! Andiamo... Guarda chi c'è! Guarda! Ora, andiamo! Dai! Poi è anche pesante, quando sale lei va giù, capito? Così. Comunque è meglio portarla, come sapete? L'ha portata la sua. Sì, la sua. Meno che non si è stancato di rompiti i coglioni, sto bastardo. Non so. Non so, è troppo facile. Ma chissà adesso, quando vai via, vedrai come pianto. E' troppo facile. E' troppo facile, eh? E' così. Dai, vieni. Sì, vediamo. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao.